Cirissiamo? No, non noi. Beh, anche me chuchu, visto che non mi faccio sentire da un po' di tempo. Dicevo Cirissiamo, suono in bianco, appresciata da un'aria di mare, leggo un poema epico. Insomma, cosa vi viene in mente? La crescia, oui! E se vi dico Cirissiamo non potete più dubitare che oggi io vi parli del sequel Mamma Mia! Sono passati dieci anni dal musical di Philly D'Aloyde, che ha incassato 610 milioni di dollari contro i 54 spesi. Un successo che abbiamo fatto pensare a un seguito, arrivato in effetti un po' tardi rispetto alle aspettative. A dirigerlo è lo sceneggiatore di Marie Gold Hotel, Hall Parker, che crea un sequel, prequel a dire il vero, perché fa chiarezza sulla vita di donna dal 1979, anno in cui si laurea e comincia a viaggiare verso l'Europa alla ricerca di se stessa. A Parigi conosce Harry, sull'isola greca di Calakairi, si innamora degli altri due, Sam e Bill. Proprio come nel primo film musical, la storia ruota intorno a Sophie, ma questa volta c'è un buon accostamento tra lei e la madre da giovane, richiamata e scoperta attraverso i numerosi flashback. Donna è morta da un anno e Sophie vuole con tutta se stessa agire come avrebbe agito lei, ristrutturando in modo eccellente la casa greca, trasformata ora in una deliziosa locanda. Anche la vostra comtesse potrebbe pernotarvi, eh? Un po' più banali litigi con il marito Sky, poco inclina a trasferirsi in Grecia. A ogni modo la ricostruzione della gioventù, comprese le avventure, e con le due inseparabili amiche Tania e Rosie completano una storia per la quale la comtesse dice «oui». Ma ci sono altri due buoni motivi per innalzare il giudizio da mediocre a buono. Le musiche meno conosciute degli ABBA, sorvoliamo invece sulle coreografie un tantino elementari, e l'ottima fotografia a cura di Robert Yeohemann. Oltre alla voce di Cher, nona, anzi, futura bisnona, giustamente regina del kitsch, fa piacere la presenza al finale di Meryl Streep, mentre fa salire la temperatura della vostra comtesse, un misterioso Andy Garcia, al quale avrei dedicato volentieri Fernando, una delle tante canzoni degli ABBA che sono la colonna sonora portante di entrambi i film. E ammettiamolo, lui avrebbe di certo gradito maggiormente la mia performance rispetto a quella della nonnina Cher. Ah, l'amor! Ah, l'amor! Grazie a tutti